a un morbido movimento si scioglie la treccia sinuosa dai tuoi lunghi capelli. A concerti di verdi sentieri mi guidi e alle silenziose foglie, il rituale della tua natura, ascolto. L'iridescenza dell'aurora distilla la fresca saliva notturna, trabocca l'anfora degli aromi, mi raggiunge l'alito unico del fiore. A un cenno di vento. Sei flora, con te il silenzio della rosa e l'eco del principio, custode di ogni dire ispirato, fra i petali della nebbia e della luce. Divora in te il suono cantore, elevato alla sorgente della bellezza procreatrice. Sfoggi le grandi ali, senza misura per viaggiare fragranze altre, in altre lontananze, altre ancora, alla soglia del pensiero. Come lucciola che pulsa di luce propria nel ventre della notte, ti ripeti, progressiva, al torrente del sole ti lasci respirare di verde in verde, istruita agenda del tempo, il solco di tanto cammino. Invisibile è il battito del pensiero. Che si fa zattera e ha diporti suggestivi, affina la mente. Il prezioso pulviscolo mi abbacina, sbalorditivo è lo stupore che scopre la pietraia rinverdita, incita il mio lessema a riconoscere nella rugiada l'accordo dell'aria. Segna l'inizio l'assioma rivolto alle invertebrate nuvole nel corollario d'atmosfere insperate. E le nuove conferme rigenerano ponti di pollini vagabondi. Nelle sfere della semina germina la previsione del raccolto. Come per il naufrago la speranza a rive generose. Disponi lo sguardo sul volto dell'umano vivere per addolcire il respiro stretto nella gola. Ora sei manna di nutrimento e consolazione. In te fluisce il palpito vivo, sacrario della sopravvivenza. Silenziosa sotto la neve, muovi il frutto delle fatiche. Curiosa del domani, rivivi raccolti, coltivati di grano maturo. I biondi covoni a tuo volere crepitano, obesi di frutto, concetto felice di paradiso, all'arbitrio del tempo. Chiedi l'inesausto delle rugiade e la temperanza delle radici. Piangi le lussureggianti distese, derubate, inascoltato singhiozzo come pianto di bimbo all'assenza materna. E l'amaro, disserrato, si fa sabbia. Capovolta clessidra che l'ora inesorabile contiene. Scivolano le lacrime dei deserti e tutto lo strazio dell'aria morta.
ribrilla, o luna, alto perpendicolo di luce. Protenditi alla notte degli azzurri. Tendi l'orecchio alle ballate delle ninfali creature, che già, prorompenti di vita, tornano stormendo fra le fronde aurorali. La replica gemmata risponde all'oscura mano dove cataratte di fango crocifiggono la rinascita. Le tue radici affondano nel ventre della creazione. Alla mia mano una rondine stanca chiese gocce di vita e sussurri d'amore, un tremulo di piume al fine, un lieve rovescio tenero, quasi irreale, si apprestò nell'aria chiara. E in quell'aria io, come pensiero migrante, vogavo il rorido verde del maggio ubertoso. Nella dimora di un'immagine, eccoti, custode e vigile napea, pulsante di fecondità e grazia. Mi saziavi di voli. E del selvatico papavero sei veste leggero scarlatto. Troppo presto, nei gangli dell'autunno, fa ritorno alla terra. E nella vivida fioritura deborda il rosso e arricchisci come un collage di macchia la bionda tela di grano. L'ala del vento dispone il lieve folleggiare di manciate di petali. Il fanciullo osserva l'esplosiva naturale bellezza. Occhi verdi si prestano a nuove letture. Cieli, orizzonti di rime, stille ed essenze riconoscono sogni, si intrufolano tra l'idioma delle nuvole e leggono le bagnate zolle. Dalla cima di un sorriso, la luna, lucida e feconda di potere splendente, mi detta la forma evidente della fresca certezza delle cose compiute. Orologio nuziale di un mattinale avverato, tu, figlia della terra e di foresta, verbo, germoglio di spiga e madia dell'origine. Segrete vene si accendono di colore, pullulano i fuochi cromatici, ma bocche ingorde, talvolta, sono draghi sputafiamma, deflagranti, si affiancano alla perniciosa indifferenza, allorché si chiudono palpebre, già avvezze a ciechi sguardi, dove la cupidigia più volte è banditrice di immani tragedie. Derubato il tuo palpito, resta memoria di rovine. Al canto della pioggia, il sonno del seme assorbe il parlato profetico del risveglio, e nella plenitudine del possesso, eccoti, piroga, rimeggio disteso fra le erbate vie, mai stanca. Esulti fra le chiome del cipresso, nel libero suono delle fronde e nei rigogli ampi dei bocci, florilegio al bagno del sole. Malgrado i muri impenetrabili delle nebbie, la floreale tua natura si orienta alla luce. I campi di girasole hanno radici occhiute, di magnete i petali rivolti al raggio primo
regalano l'arpa del giallo per procedere fidati sulla scritta pagina. È come filo d'erba che sventa il pericolo delle aride sabbie, eccoti riparata in un mondo di foreste. Di bellezza è la distesa sublimante, accesa di colori albali. Corimbo di chiomati arbusti è il fiume pensile e di querceti inneggianti al cielo. Odo il canto delle spighe e del miglio e di ogni prato. Tu rincorri altro prato, alberi e alberi occhieggiano la luce, traspira possanza ovunque il tuo respiro. Il vero della vita, il puro grappolo, il leggero rinverdito dei cimoli, il broccato delle aiuole, i mattini a refoli agili d'aria, t'appartengono. E consegni la carezza alle stanze aperte del cuore, il profumo del fiorito verde possente e mite, sta in ogni principio la sorgiva voce. L'abbandono è una pietraia esplosa nell'inettitudine, genera ombre malate d'altro abbandono. Trascorre il tempo nel decanter ricorrente dell'inverno, al riparo di una sequoia, tu, velario della bella luce, nel selvatico dei muschi e l'intuito dei campi, rinfranchi lingue di storie e vita, al vissuto della terra, acconsenti rinascite attive. Ogni epoca incalza il domani, ogni foglia chiede il suo ramo, diluvia la mente, l'incuria. Appartieni alla zolla, riscattata e fruttuosa, votata al verde brillante, radicato nel tuo presente. Qui l'anemone che cresce nelle fessure di una roccia, in alto l'alpina stella di vellutata foglia, là alga fiorita d'acqua marina. Il tuo albero inspira addolcito dal nettare dei fiori la nuova stipula del patto antico.